Buonasera a tutti. Facciamo l'appello anche stasera professionale. Maggiore Claudio, Covetto Roberto, Gialli Ivano Domenico, Rotella Maurizio, Boera Marcello, Doregon Massimo, Tata Romero Domenico, non c'è. Antonietti Gabriele, Valtorta Iorio, presente, Orlando, Andorno Furbacco e Carenza. Allora, dichiaro aperta la seduta. Al primo punto dell'ordine del giorno c'è approvazione verbale della seduta precedente. Verbale numero 28, modifica dello statuto comunale del 20 luglio 2009. Verbale numero 29 del 20 luglio 2009, bilancio di previsione 2009, quarta variazione di bilancio. Nomina commissione igienico-edilizia, verbale numero 30 del 20 luglio. manca il verbale dell'esame e approvazione verbali della seduta precedente, su cui io vorrei dire qualcosa. Ecco, i verbali, l'approvazione dei verbali della seduta precedente, che è la prima delibera del Presidente del Consiglio Comunale. Sarebbe la 23 del 24 giugno 2009. No, 27. La 27. Ditemelo voi. La 27. 27 del 20 luglio 2009. Approvazione verbale della seduta precedente. Posso? Allora, nell'esame dell'approvazione verbale della seduta precedente mi ricordo bene che avevo segnalato la mancanza di alcuni dati. Avevo chiesto al segretario comunale come mai mancavano alcuni aspetti, perché poi qui e ve le elenco tutti. Il segretario comunale, questo solo per farlo in breve prima di far mettere a verbale il mio intervento, aveva detto che esisteva un altro verbale sottoscritto dal sindaco e da lui stesso che raccontava la storia che era avvenuta in quel consiglio comunale. Io avevo, e ce l'ho tuttora, l'intervento pronto da fare, il segretario mi dice no guarda che qua, e sommariamente me l'ha detto, e io ho detto va bene segretario, ritiro il mio intervento perché voi lo inserite nella delibera dell'approvazione del verbale seduta precedente. Non c'è, pertanto io metto a verbale quello che ho messo e che volevo mettere la precedente volta, in cui ci sono tutti degli errori di verbalizzazione. Gli errori di verbalizzazione sono tantissimi. Io avevo richiesto, detto e scandito lentamente al segretario che ne scriveva il testo e successivamente consegnava il testo scritto da me, il mio pugno, in riferimento al fatto che in Consiglio circolavano due testi di regolamento, dopo che c'era stato letto con parsimonia nell'arco di 3 quarti d'ora, non è stata messa a verbale la mia dichiarazione che diceva al segretario comunale di comunicare il fatto alla Procura della Repubblica. Attenzione signori, non sono invenzioni mie perché sono tutte, me ne sono andate a rivedere punto per punto dai filmati. Allora, io continuo a dire e chiedo per cortesia, signor sindaco e signor segretario che firmate i verbali, questi verbali o le prendete e ne fate un uso corretto, preciso, rispondente a quello che io, consigliere, chiedo di mettere a verbale, o se no è carta straccia. Quello che si sta facendo dal primo consiglio è carta straccia. Io ripeto, lo ribadisco per l'ennesima volta, ma questa è l'ultima, perché ho chiesto al segretario comunale di inviare i verbali alla Procura della Repubblica, gliel'ho messo per iscritto, gliel'ho dettato, le mando io, non vi preoccupate, non esiste segno di quello che è successo in quel consiglio comunale, non esiste segno delle 3 interruzioni, qui tutto è scritto, non esiste segno delle occasioni, non esiste segno
di metà del Consiglio, di fatti essenziali del Consiglio Comunale. Io sono stato, lo dico per l'ultima volta, lo dico al signor Sindaco, lo dico al signor Segretario, che se succedono ancora fatti di questo genere, io mi assento dal Consiglio, parto e vado a fare una denuncia immediata. Sono stanco, ma non ho nessuna intenzione di fermarmi, non credete, ho intenzione di incominciare una battaglia, perché qui tutti hanno sentito, tutti i consiglieri hanno sentito che mi è stato detto lo inseriamo nel verbale, non c'è. Allora, cosa firmiamo? Cosa succede in questo comune? Il sindaco le firma i verbali, il segretario le firma i verbali, ditemelo, fatemi la cortesia, non obbligatemi ad agire in cose che non voglio dire. Allora, se volete vi leggo tutto e dopodiché andremo a vedere i filmati. Bravo. Ma avanti o avete qualcosa da rispondere? Grazie. Io avevo inteso che questo verbale doveva essere inserito nel verbale precedente dell'altro Consiglio. Allora io mi leggo tutto, mi segno tutto e faccio questo consiglio non pagato, ma cercando di stare attento a quello che dico. Dopodiché mi vado a guardare anche i filmati e mi scusi, vedo quello che dico prima di parlare. Allora, io ho chiesto di non dover presentare la mia interpellanza, di chiedere cortesemente che quel verbale fosse inserito per sanare un problema nell'esame di approvazione verbali della seduta precedente, e io stavo zitto e non è stato inserito. Se non ci capiamo, parliamoci, io vengo qui, vi racconto tutto. Allora, non ci parliamo allora, però il verbale è stato fatto in questa maniera, è stato fatto non mettendo quello che avevo chiesto di mettere. Allora io questa volta non metto il verbale, abbiate pazienza, così io non me la sento di andare avanti, e chiederò al segretario comunale di fermarmi per ricevuta la copia di quello che io gli consegno, perché la precedente volta che ho consegnato dei foglietti non sono stati messi a verbale e non potete guardarmi in faccia come se fossi un cretino. Sono un po' grasso, ma cerco di fare le cose bene. Allora, vado avanti. Non vengo, signori, per farmi applaudire, ma vengo solo per fare valere il diritto in un comune dove il diritto non vale. Allora, intanto a quel mancato verbale, eccetera, eccetera, che non è stato inserito, può darsi che non sia stato inserito. No, può darsi che è stato e non è stato, Sì. sindaco. Allora, qua non c'è. Non c'è. Non c'è. Sto attento. Sì. Apro la bocca quando so quello che dico. Ma io non ho mai detto che lei non sa che No, ma i miei verbali non vengono inseriti. Allora, Ma l'abbiamo letto qui davanti a tutti. Ma non scherziamo! Ma il segretario dov'è? Me lo faccia vedere! Ce l'abbiamo già in ufficio. Ma bravi, ma guarda un po'. No, è la laboratorio che non deve leggere nessuno, no? Senta, lei adesso Sì. io chiamo Carlo. Sì, io sono calmissimo. Allora non attacchi, perché No, io non attacco. Non attacchi, Lei non faccia il tempo. io lei adesso vuole fare la minoranza, la faccia per delle cose sostanziali, non sempre Quello lo solo decide sulle cose lei che formali. è l'ennesimo consigliere di maggioranza. Allora, lei faccia il segretario prima. Io intanto sarà l'ultimo consiglio che faccio qui. Benissimo, e io tanto proprio contento per non avere più a che fare con certa gente. Lei mette a verbale quello che io Lei ha schiappato degli errori. Ma ti sta zitto per piacere, Che ti prende qualcosa, ma non c'hai te. Come si permette di dare tu? Tu Ricci. Come si permette di dare tu a una persona? Io non mi permetto niente, io mi permetto, voi come mi permettete di intervenire qui a parlare? lei stia zitto, altrimenti faccio il comune allora stia zitto. Cerchiamo di... Allora lui può dirmi tutto quello che vuole, ma voi dovete stare zitti, va bene? Voi dovete stare zitti, lui può dirmi tutto quello che vuole, può anche tutto, perché è consigliere, ma qui chi non è consigliere deve stare zitto. Ma io l'ho già provato. Continua! Allora parla, me ne vado via io, va bene, basta. Fate pure il consiglio voi. Cioè, ma che devo venire qui a farmi prendere in giro da 4 paesani, no?